Piiii Pi-pi-pi-pi-pií Pi-pi-pi-pi-pi-pi-pi-pi Pi-pi-pi-pi Pi-pi-pi-pi-pi-pi Eh beh, il bosone di Bibs Il bosone di Bibs Esatto, è stato scoperto lì, eh Avrei togli i piedi e mettoni I piedi, no Eh, vabbè Ho termpo di gelio arriva a mondo no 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 bisogna di cura mi cide mi cide eh ma sei dall'altra parte ho provato un clan no non un clan mi si dice la maggior parte delle volte di cui abbiamo parlato non avrei come parlare un bui giurro la merci dai ma merci merda no butta puttana no i miei sistemi sono tornati no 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 merda la morte non può fermare gli eroi mi servizio ma anche il medico non siamo dovuti prendere bravissimo davanti al nostro bel nuovo michael nooo una serie di 9 uccisioni potevo arrivare a 10 cazzo porca puttana non è la mia zona questa non l'abbiamo ancora catturato il punto esatto andiamo magari molto bene salvate il vinculetto bellissimo oh yeah adesso mi danni no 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 cazzo cos'è che ragazzi una solità terrifica si che fall nooo calmiamo le tette qui eh ha creato un vinculetto non può correre così tanto questo sta piangendo un peccato se fosse arrivato un vinculetto quanto prima eh lo so però vengo yeah molto male comunque non ci riuscirei a fare a mister pg cosa succede ho fatto una 4 kg ho fatto la pod la pod ho visto nooo mi ha cecchinato se riesci a arrestarmi danni sei un gay sono sopra che sono morto nel high ground peccato peccato molto molto bene se la zaria ci muoveste a fare il gran però magari potremmo anche sguare eh vabbè mi sono sbagliato io sono bloccato però potevo sgaggiarmi a fare la rotobomba aspettare quel frocio di banana warrior lì banana warning ma sì non pensare nazare che tanto mi chiede no vabbè però ho detto ho aperto il tab di menu guardo guardato 60% ho detto qui vai riugino te lo curee vai riugino scende scende vabbè ecco la prima era mia niente cazzi è brutto game ciao vediamo cosa cazzo hai fatto di così importante per la squadra prego rifatti gli occhi pium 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 io sono in mod con le test c'è basta l'attenzione aiaaa dove cazzo mi ha beccato sto arrivando ok vi ho fatto fuori tutti molto bene mi ha piegato 200 per un attimo non capivo più niente attenzione alla widow attenzione alla widow lo widow greggio ok si suicidata la widow greggio ah porca puttana adesso cosa c'hanno sti qua è vero lo si vede lo si vede fortissimo anche ash che moriva c'è che si suicidava nel vuoto io si vede fortissimo c'era tanto la ganga ma che cazzo vabbè che culo totalmente random ma che cazzo ma che cazzo no bellissimo c'è il globo che ha il busto dei danni cosa? bellissimo il globo cosa stai dicendo che è bene il globo non capivo che mi ha permesso di ammazzare la lì stai a fare un'altra grazie a me ma una cacolina nel naso che mi fa sprudire Mi fa molto piacere Porca, c'è una ultra Sono appena nato Sono un buonato C'è un'altra vicenda, c'è veramente Ma che cazzo, che progetto Dobbiamo ascoltare i carichi Dobbiamo ascoltare i carichi Guaido Morto Tutto bene, tutto bene ragazzi Parlate, dite qualcosa Sì sì Porco Ma sì, ho trasceso così random Va benissimo Ci si diverte Ma va bene Non ho capito più un cazzo Mi piace il programma E' stato bellissimo Allora io ho ucciso Anzo e l'ho t-baggato Mekri ha ucciso me e Mekri mi ha t-baggato Il nostro Anzo ha ucciso il Mekri L'ha t-baggato E' stato tipo uno scrabbio infinito Vabbè basta farmene qui Il caso Avevano tutti i cecchini E' stato prendo anche io il cecchino Però Matteo io ci avevo dato il globo Tu muori così Sì Ma va Eh ti ha sventagliato sul petto Scusi Umano Ma chi ho? Complimenti Non andava Non so No Dami Vai ti baggato tutti questi Ma è tipo così one Ero due, ero due di vita Ma cazzo Ma ti beccano tutti Ma sono stupido Oh boh Oh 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 No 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 Ma se che ti baggan tutti quei tubi Immaginate non ti baggan perché non ti accopo Eh Cioè praticamente flutua più in basso Dai basta Non so tutti qua Non c'è spazio mai nessuno Merda Ah ma noi non abbiamo mainwere Molto bene Prego prego di qua di qua Nooo Ma no Ma siete cratici E adesso ce l'ho scoperto Tutti e due Che niente Potrebbe funzionare Ma basta La parrette madonna mia Che pat Un'altra ora da eliminare sarebbe proprio tollo La mia oltra si sta caricando Ma chiii Ma zegnata dice le puttanate da ragazzina 12enne Le avversità sono un'opportunità di cambiamento Aiuto Eh niente io ci ho provato Inizioni Si è con le borsa Per me Non esce il video Una corretta di me Oh Oh Attacchiamo Oh No Non è possibile Non ha ucciso nessuno Non è possibile eravamo? ah widows benissimo ma porca facciamo nascere oggi su bambino cantiamo tu scendi da anglisteni e poi mmmmm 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 come? che è successo? che ho? e la tua o merda vieni che male vi bravo nessuno è sdettagliato Ma porco Ehm, è vero Hai capito di meccanica di gioco o no? Ma, eh Perché era, cioè, era buono I pendum no, io ho smesso quando ho messo i pendum Proprio per questo, perché faceva schifo A parte che non potevo spendere 30 minuti di anno Esatto Fa ridere perché non ho idea di cosa sto parlando Perché ho sempre giocato a me Uh, cazzo, oh no, eh, vabbè No, my goal Anche se è un film Beh, attenti a nano Ah, esatto C'è un Anzo merda C'è, sono tutti Cos'è successo? Ok È troppo gay Dai, che c'è Ok È sopra di noi adesso È sopra di noi Si è suicidato, carinele Ma cosa fai? È perché so sbagliato Ma ho avuto Vai tranquillo Giustamente Eh, però mi ruba il lavoro questo cretino di Marco E Di ok Dai Che rotto C'era una roba che non esiste mai nel pianeta Terra Però vabbè No, porca Ah, scusami, stavo passando le sky È qua, nella tubo È qua, nella tubo Venite da me Da me, da me Porco di Dai Sì, sì, sì Mi ha tirato Mi ha tirato indietro Ma è morto Ma ti Ma che mancanza di coordinazione Per cacciare che ci chiamava Io assolutamente psicologicamente sull'andare a uccidere soldato Non sono come che si è rotto Una cosa alla volta Vai, seguimi, seguimi, seguimi Sorry No C'è un aimbot È molto buona la tuta per counterare quella di soldati Mi desto atto dietro i soldati È dietro di noi Nel dietro del carico Dorme, dorme 3, 2, 1 Penso Al cimitero Se mi bastava uno per sparare Mi ha tirato Ho sbagliato Ok, io ce l'ho all'80 però Cioè ce l'ho all'80 Ce l'ho già Ce l'ho già Ce l'ho già Certo Compa mia Nel istante in cui Nel istante in cui mi si era attivata la cosa La cosa, la, come cazzo si chiama La tagliola L'ho messa da un'altra parte Cioè ovviamente comunque sono sfigato Esatto Ti hanno inizio di Perché Dani ha poca vita Ma è normale C'è da fare un corso su W3 Sulla trascendenza Perché anche io all'inizio Lo tiravo di merda Le trascendenze All'inizio tu non lo tiravi provi Sulla trascendenza Se io all'inizio ti avrei tirato Alcune tre che vengono Tutti Devo chiedere Ma no, ma va a fanculo toh No, ma una puttana Sperate che mi sono mai Che mi rifà E poi è una tiktok, scusa No, cura Grazie Bravo Vai, è così Wackage Bravo E' il secondo che ammazza sull'ultimo Yeah No, molto bene Ho capito Eh, perché è una cosa PvE Ti prendi totalmente PvE Però puoi fare inizio una cosa Una cosa inizio Non è deciso Ho capito Scontri anali Parato il cazzo sto criceto Mi sbara sempre per aria Basta Fa una culata No, rompe le palle La culata gliela do io Ciao Quindi ero morto tipo Ciao Ciao Li mortacci Tu madre C'è un anobus Su uso per dar Stavicino Non riesco a prendere Ecco No No Porca puttana Non si preoccupi C'è il camioncino dei Pokémon C'è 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 l'abbia dietro C'è l'abbia dietro C'è l'abbia C'è l'abbia C'è una bella zegnata che dorme qua Aia La triangulite Anche io caro Sì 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 C'è l'abbia dietro Dai mi ha ultato Prego prego No Ma sono io che ti sparte Autopito Ok Sarà l'amico di Sava Io prego il mazzo Demone Eterno Mi piaceva tantissimo Poi mi hanno bannato tutto Era il mio preferito Cioè era benissimo Io c'ho ancora con tutte le cose Cioè io ho giocato sia quando c'era come sindro Che mi piaceva tantissimo come sindro Che facevi tipo 1000 sindro in più Esatto c'era un sacco di cose No Ho giocato anche come Xyz Quando poi una barriera era diventata 2 Invece è più offensivo Ma un ultra più difensiva Ciao buonanotte Riperignos Riperignos Ma dai Dai c'era Ma è mister Gigi con Ana Ma che cazzo è Oh la madonna Di giuro che c'è contro Ma dai Io lo so che tu c'hai il mouse Uuuuh Bisilino Guarda come se la fuia Ah ci ha provato a fuia Ecco la mia presa in testa Ah ne ho anche t-baggato Beh Caravidome Non finirai questa partita da sana Voglio dire Ma c'è il mercurio di merda Porco Giuda No No Te lo pongo No Porca trotta No Non sei rimasto in vita Su Perché lui fa i danni istantanei Perché ti ti beggato lui O ti stava solo sul cazzo No Uh beh Sto io oggi Perché ti spiego mai Una ultra ti fa danni istantanei Quindi la tua ultra non può coprirmi Perché appena mi fai Non puoi curarmi Però la maggior parte delle mie cose Che non siano danni istantanei Mi cura Perché fa 300 cura al secondo Tutto Tutte le cose che fanno danno Non istantaneo Ok Oh shit La linea di massima Ma copre solamente le cose Che fanno danno Che non fanno danno istantaneo Tipo quella di McCree Quindi Una volta di Anzo Di Kenji Anche Vabbè questa volta Questa volta Non ti è regata Perché poverina Dopo va a letto Con Ma non è che ti ritriva No Ah L'ho visto dopo Porchè madonna Beh E' il drago di voi Minimici Ma non era il caso Questo Con un giro Ah C'è Battista Che non sa giocare Ho sbagliato No Sì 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 Volentieri Ah c'è quel gay di Dai dio porco Anna è scema Eh c'è il campo Oh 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 Eh ormai sono da morditi Eh sì No mi è rubato l'oro in cure Bastardo Oh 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 oh